È venuto a mancare qualche giorno fa un uomo straordinario, la cui energia, passione e dedizione lo hanno accompagnato fino all'ultimo respiro della sua preziosa esistenza. Con l'annuncio di questa nefasta e sciagurata notizia se n'è andato un amico, ma soprattutto un compagno leale di tantissime battaglie, un conforto nei momenti difficili, ma al contempo un punto di riferimento per ogni consiglio. Si tratta del cavaliere Alfonso Zambuto. A comunicarlo in un suo comunicato stampa è Vittorio Agrò, nella qualità di presidente dell'Accademia Cultura e la Lingua Siciliana. Il massimo termine di intersezione sul quale i nostri cammini, continua Agrò, convergevano era sicuramente il siciliano e l'amore per la Sicilia. Su questa visione le nostre azioni furono importantissime, partendo dall'Arché che diede origine a tutto, da quando cioè mi parlò dei suoi, che poi divennero anche nostri, ambiziosi progetti sulla rinascita e la riscoperta dei valori siculi, a partire proprio dalla lingua, passando per le innumerevoli avventure esperite nel corso di questa nostra unione speciale con viaggi volti a promuovere la lingua siciliana in tutte le vaste aree dell'isola, fino a giungere alla più recente istituzione dell'attuale Accademia Cultura di Lingua Siciliana, di cui ci tengo a sottolineare, precisa Agrò, con decisa e particolare fermezza, il sottoscritto e il cavaliere Alfonso Zambuto sono stati gli unici promotori e cofondatori. Tra le tante iniziative di spessore anche un convegno partecipato svoltosi presso la Sala Gialla dell'Ars lo scorso 5 aprile 2019 che ha visto la presenza e la partecipazione di tanti cultori della lingua siciliana. Risulterebbe superfluo, financo pleonistico e riduttivo enumerare la sua sconfinate qualità e virtù dianoetiche che lo hanno caratterizzato per la durata della sua intensa vita. Mi limito, continua Agrò, a ricordarlo in maniera schietta e semplice, proprio come egli era nella sua natura essenziale, lontano da ogni arzigolato pregiudizio e artificiosa vacuità, al contrario, sempre con i piedi piantati per terra, legato alla praxis del lavoro e alla machiavelliana verità delle cose. Un saluto affettuoso per l'ultima volta, auspicandogli un sereno e meritato proseguo nell'altra vita.